Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i gemelli e le tendenze energetiche predestinate per la seconda metà di agosto 2026. Abbiamo la carta del giudizio, amici dei gemelli. È una bella carta, è una carta che ci parla di risveglio, di qualche cosa che si riesce a vedere nella sua totalità. È come, diciamo, l'accendersi di un lampadario invece che di una sola lampadina. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, lunare e ascendente, e per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail, oppure sotto nella descrizione del video trovate il numero di telefono, link alla pagina web con tutti i servizi che propongo, c'è il link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di tarocchi intuitivi di livello intermedio. Bene. Partiamo con un 5 di pentacoli, abbiamo un 8 di pentacoli, abbiamo un 10 di spade, un asso di spade, un 3 di spade, il sole, un 4 di pentacoli e un 2 di coppe. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo com'è il movimento energetico più importante del periodo. Potrebbero anche arrivare dei messaggi slegati tra di loro. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi amore, lavoro, denaro, eccetera. Tenete presente che ho attivato la lettura fast via WhatsApp, è in promozione per tutto il mese di agosto e c'è il video sempre sotto nella descrizione che vi spiega come funziona la lettura. Allora, partiamo da questo 5 di pentacoli che pare essere come una carta di carenza, potrebbe esserci come qualche sensazione di vuoto all'inizio del periodo. Abbiamo un re di bastoni, gli amanti e un 10 di bastoni. Vederla così sembra che qualcuno di voi abbia lasciato indietro un potenziale amore, o può anche essere che questa delusione sia dovuta dalle vostre aspettative. Qui abbiamo un 10 di bastoni, quindi se per caso avevate delle aspettative nei confronti di qualcosa o di qualcuno, potrebbe essere un legame considerato la carta degli amanti, ma potrebbe anche essere qualche associazione lavorativa, per esempio. Comunque con questo 10 di bastoni c'è come da togliersi certe aspettative, certi pesi anche da dosso, certe responsabilità potrebbero essere. Andiamo a vedere l'8 di pentacoli. Abbiamo la carta della morte, un 7 di coppe e un 2 di pentacoli. C'è come una trasformazione nella vostra quotidianità, è come se si aprissero delle porte. E vi dirò, con questo 2 di pentacoli potrebbero essere due le porte che si aprono, quindi esserci come due occasioni lavorative, due persone nuove da incontrare,
due movimenti energetici che secondo me dovrete un attimino gestire. Andiamo a vedere questo 10 di spade, abbiamo un 3 di pentacoli e un 10 di spade. È come se fosse un momento di scelta. Ora, io qua non ho carte che mi parlano di scelta in realtà, però vedendo questi due 10, 3, 1, 2, 3, c'è come un qualche cosa che dovete lasciare indietro o che avete bisogno di lasciare indietro. Effettivamente avete un 7 di coppe. Qui le possibilità potrebbero essere tante, quelle che si aprono, e voi dovervi anche un po' sdoppiare, mi viene da dire, vedendo questo 2 di pentacoli. Però c'è un qualche cosa che se non lasciate indietro non vi permette di costruire. E qui abbiamo questo 3 di pentacoli al contrario. Andiamo a vedere l'asso di spade. Otto di bastoni e 9 di coppe. Che interessante, perché l'asso di spade è riferito alla comunicazione, l'otto di bastoni anche, però l'asso di spade in questo caso è al contrario, quindi sento che c'è come qualche tipo di informazione che potreste omettere, che potreste non dare, nonostante si stia parlando, stiate considerando quello che vi fa star bene. Quanto siete appagati in questo momento? Andiamo a vedere il 3 di spade, perché il 3 di spade mi parla di sacrifici che potreste dover o voler fare. C'è un 3 di coppe e qui c'era un 2 di pentacoli, ullala, e un matto. Ragazzi, ho proprio la sensazione, cioè 3 di spade, 3 di coppe e matto, ho proprio la sensazione che qui possa essere una terza persona che si infila da qualche parte. Potrebbe essere sia una, come vi dicevo prima, una situazione lavorativa, quindi magari un socio in più, un collaboratore in più, un cliente in più da dover seguire, considerato quel 2 di pentacoli che vi dice che siete come tra due fuochi, però vedendo anche questo matto, molto, anche perché partiamo con la carta degli amanti, quindi voglio dire, può essere fortemente un movimento energetico romantico, però sento che è come se ci fosse una terza energia qui. Probabilmente è quello che state omettendo. Abbiamo un 3 di pentacoli qui. Andiamo a vedere il sole. Forza e 2 di coppe, questa la guardo per curiosità, era un 7 di bastoni. Manca il coraggio, probabilmente, di palesare qualcosa, perché mi risuona questo sole messo così con la forza al contrario, con questo asso di spade al contrario. Andiamo a vedere il 4 di pentacoli. Abbiamo una regina di pentacoli, carro e mago. È come se voleste costruire, o comunque questo periodo è adatto a costruire la vostra zona di comfort, la vostra zona di stabilità, quello che vi fa sentire al sicuro. C'è 4 di pentacoli e regina di pentacoli e anche il mago che è collegato alla legge di manifestazione, quindi sento che è come se si concretizzasse, iniziasse a concretizzarsi qualche cosa di stabile, qualche cosa di sicuro. Tenete presente che avete un carro, quindi qui potrebbe essere necessario effettuare una scelta, soprattutto se ci sono tre energie, come abbiamo visto prima, è necessario effettuare una scelta. E terminiamo con un 2 di coppe, che avete già qui, quindi sento come se alla fine del periodo aveste compiuto questa scelta. Wow!
Papa, potrebbe anche esserci un'ufficializzazione di questa relazione o per qualcuno si tratta di trovare un punto medio, che non escludo possa essere un punto medio tra questo 2 di pentacoli. Sapete che vi ho detto che qua è un po' come se fosse tra due fuochi. Se fosse una questione romantica, sento che tra due scelte che potreste avere, opterete per una, la decisione insomma la prenderete. Se fosse una questione lavorativa, sento che ci saranno come dei contratti vantaggiosi per entrambe. Fatemi sapere poi nei commenti ragazzi come vi risuona. Diciamo che con la carta del giudizio è come se prendeste coscienza di, mi viene da dire un po' questo asso di spada al contrario, di quello di cui non parlate, quello che non dite, quello che non è palesato. Tenete presente che l'asso di spade normalmente, essendo una spada, taglia i pensieri perché è una carta collegata alla sfera mentale, però taglia anche relazioni, taglia con atteggiamenti, taglia. E qui, essendo girato al contrario, è come se voi questo taglio non voleste darlo, però sento che alla fine del periodo la decisione verrà proprio presa con questo carro, darete come una direzione a questa situazione o a questa relazione. Allora, partiamo, sapete che potete appoggiare il dito sul cursore e andare avanti e indietro in base al settore di riferimento. Questo io lo faccio perché non ho tempo di riascoltarmi tutti i video e di mettervi il minutaggio. Partiamo con i disoccupati. Ottime notizie cari ragazzi perché potrebbe effettivamente arrivare una proposta, potrebbe esserci quell'occasione fortunata che vi arriva. Vi dirò che per molti è attraverso il o la partner piuttosto che qualche amico o qualche familiare e vi dico che ci sono anche buone possibilità perché sia un lavoro di qualche mese perlomeno e soprattutto con un buon contratto. Parliamo di dipendenti. Allora, nel caso non stiate bene dove siete, può essere un buon momento per chiedere un trasferimento e di fatto sento che molti potrebbero anche riceverlo. Potrebbe essere un buon momento per, sento come un avanzamento di carriera e quindi c'è come un po' di paura, se vogliamo, per questo nuovo ruolo, però sento anche come un po' di tristezza perché dovete lasciare dei compagni di lavoro, dei colleghi con i quali vi trovavate molto bene. Però niente di sconvolgente. Se state aspettando le promozioni, arrivano. Se state aspettando un rinnovo del contratto, arriva. Lo sento positivo. Andiamo con gli autonomi. Nuove collaborazioni, nuovi inizi, nuove direzioni, nuovi orizzonti da poter perlustrare, ma soprattutto io sento che potrebbe iniziare un'alleanza molto proficua con una persona speciale. È una persona, potrebbe essere un personaggio pubblico, potrebbe essere un politico, potrebbe essere un insegnante, perché lì abbiamo proprio il Papa e quindi è un personaggio che ha un buon peso e un buon ascendente sul pubblico. È un insegnante, l'archetipo del maestro, il maestro spirituale. Però sento che potrebbe essere un'alleanza molto proficua. Parliamo di progetti e di figli, anche se magari i figli li toccherò meglio dopo. Potrebbero esserci dei progetti, per qualcuno sono anche progetti vecchi,
considerato il giudizio, che vengono un po' ripescati e di cui potreste rivalutare l'importanza o come la priorità. Sento che qualcuno ha un sogno nel cassetto di cui non ha ancora parlato, e che forse è ora di iniziare a manifestare, a direzionare, mi viene da dire, con questo carro. Parliamo di denaro. Il denaro lo sento in crescita, soprattutto per chi collabora, per chi riesce in questo periodo a trovare delle associazioni proficue, sento che il denaro effettivamente può crescere. Sarete nell'abbondanza in questo periodo, a livello di cash, di denaro. Arriviamo alle relazioni e parliamo dei single. Allora, siccome un po' tutta la lettura parte già con gli amanti e ha come questa vena molto romantica, qui sento che qualcuno di voi potrebbe essere in una fase iniziale dove si sta lasciando un grande amore indietro, un grande amore alle spalle, oppure potrebbe anche essere che questo 5 di pentacoli rappresenti come una sorta di delusione inerente all'amore in generale, e qui con i 10 di bastoni mi dicono che è perché avete troppe aspettative probabilmente e quindi rimanete delusi. C'è una nuova conoscenza, secondo me. Per qualcuno potrebbe essere all'interno del mondo del lavoro. Può essere una conoscenza, mi viene da dire divertente, che vi trasporterà verso altre spiagge. Però è anche vero che molti di voi hanno già qualcuno nella loro vita e si potrebbe presentare questa persona nuova. Come vi dicevo, c'è come questo 2 di pentacoli e il 7 di coppe che sono le opportunità, il fatto di dover o poter gestire più cose o più relazioni in questo caso allo stesso tempo. Poi vedo questo gruppo di carte e dico, qui c'è una relazione già esistente, secondo me, una conoscenza, un'amicizia, quello che è, ed è come se ci fosse l'aggiungersi di una persona nuova. Sento che comunque anche voi prenderete una decisione, sceglierete una sola persona, perché avendo questo 2 di coppe, alla fine della lettura è un po' come se entro alla fine del periodo vi ritrovaste un po', mi viene da dire fidanzati ragazzi, perché c'è anche il Papa. È come se ci fosse un'ufficializzazione di qualche relazione. Può anche essere, se non è un'ufficializzazione, se magari vi siete appena conosciuti e non è il caso di fidanzarsi, può essere come il dare un'etichetta, che cosa siamo in questo momento. Andiamo con le relazioni. Allora, qui può esserci stato un tema, o può essere un tema che vi trascinate da un po' di tempo con il o la partner, che avete bisogno un attimino di parcheggiare per riuscire a ripristinare gli equilibri, secondo me. Non che ci sia qualche cosa che vada male, ma ci sono come delle dinamiche giornaliere da dover ripristinare. Vi faccio un esempio. Avete orari diversi, riuscite a malapena a telefonarvi, la vostra conversazione è principalmente via messaggio e qui si tratta di riorganizzarvi, per esempio, per trovare una sera, un giorno, un momento in comune per poter fare queste telefonate. Credo anche che a livello di coppia abbiate bisogno di divertirvi un po', cioè come bisogno di probabilmente viaggiare, di stare leggeri, di fare cose che nutrano il vostro bambino interno. Passiamo... Ah, no, scusate. Se siete in relazione da un bel po', non vi nego che... e poi devo anche dire i segni zodiacali, che non ho detto prima. Con questo Papa alla fine potrebbe esserci una proposta. E considerato anche il carro, per qualcuno si tratta di andare a vivere insieme.
Potrebbe anche essere una proposta di matrimonio, ragazzi, considerato il Papa e gli amanti e i due di coppe. Ah no, aspettate un attimo, i segni zodiacali. Allora, i segni zodiacali sono Sagittario, Gemelli, Scorpione, Toro e Capricorno. Clandestini e indefiniti e relazioni complicate. Allora, per i clandestini c'è da gestire bene le cose, ovviamente siete in 3 quando non si è in 4 nelle relazioni clandestine. Sento che si troveranno come dei nuovi punti di incontro o di accordo con una o entrambe le persone, adesso dipende da quale sia la vostra situazione, però è anche vero che non siete in una situazione per pretendere e quindi dovrete un po' togliervi dalla testa certe conferme, secondo me. Gli indefiniti etichetteranno finalmente questa relazione con il Papa a fine mese, ci sarà come un punto di incontro comune, finalmente saprete che cosa siete, dove state andando con questa persona. E per le relazioni complicate sento che anche qui, ragazzi, le cose prenderanno una piega migliore, eh. Diciamo che tra il 6 di spade e il 10 di bastoni sento che c'è come un qualche modo di pensare, qualche tipo di aspettativa, qualche risultato, qualche obiettivo che sarebbe meglio parcheggiare per il momento. Parliamo di famiglia e per quello che riguarda la famiglia sento che è un periodo dove si stanno concludendo dei temi e può essere che siano temi che vi portate avanti da tanto tempo, però sento che troverete come una via di mezzo, soprattutto se ci sono questioni legali. Sento che con questo Papa arriverà come la mediazione, il momento di ok, boh, decidiamo di fare così, patteggiamo e amici come prima. Ok, andiamo a vedere un oracolo induista. Allora, la prima immagine è questa e vi dice Dharma, base della libertà. Essere liberi è il vostro naturale diritto, ma lo sarete veramente solo se percorrerete la strada illuminata dal Dharma universale. E qui c'è un asterisco dove vi spiega che il Dharma è la rettitudine e la giustizia. Il Dharma sarebbe il buon karma, quindi con le buone azioni che io faccio in questa vita creo buon Dharma, karma positivo sarebbe. Ok? Poi abbiamo la seconda immagine che è questa. La pazienza è tutta la forza di cui hai bisogno. Bellissima. Si dice che la pazienza è la virtù dei forti e qui abbiamo anche la forza. Ultima immagine e qua dice qualcuno di voi svolge un lavoro d'ufficio, altri come lavoranti, altri ancora come dirigenti, ma non dovete pensare che il vostro ruolo sia umile e quello altrui sia importante. Non avvilitevi pensando che il vostro ruolo sia di poco rilievo e non siate orgogliosi se lo credete importante. Se volete ottenere la grazia, fate del vostro meglio qualunque sia il ruolo che vi è stato concesso. Bellissima frase, ragazzi. Andiamo a vedere ancora una fatina, un oracolo finale. Unità, qui parla di unione e di gruppo e riconciliazione. Lo sento un po' legato alla famiglia, se ve la devo dire tutta, però ognuno di voi lo adatti alla propria realtà.
Amici dei gemelli, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti, fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione e la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti, mi potete contattare via mail oppure potete anche abbonarvi al canale. In quella sezione tratto tutte le credenze limitanti divise per settore, solo che in più, per motivi temporali, giustamente, ci sono molti più argomenti, tratto temi di metafisica, di metamedicina, si parla di alto e basso astrale, si parla di kundalini, di come trascendere l'ego, si parla di vista eterica, di come sviluppare i sensi psichici, insomma. È un po' tutto quello che io ho studiato in decenni di formazione personale e professionale e che sto ancora studiando, tra l'altro, e che sto condensando e mettendo lì a disposizione per voi. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Sono 5 playlist numerate dall'1 al 4, vanno viste in ordine cronologico, tenete presente che la 3 è divisa in due, 3A e 3B, e vanno viste parallelamente. Detto questo ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!